Siamo in un posto gigante Ma le isole ho, le tutte ci sono Ma le isole tutte ci sono Sto facendo un video, caro Allora, adesso non taglio questo intervazzo e non lo puoi fare Hai visto lo scoglietto di Seraf? Ero nel treno? E' freddo Ma quanti anni andiamo? Vedi il fendigliello? Ero nel treno? Ero nel treno? Ero nel treno? Ero nel treno? Ero nel treno?